C'era una volta in un paese non molto lontano una città senza regole. Tutti potevano fare quello che volevano e nessuno si lamentava. Si poteva mangiare qualsiasi cosa e a qualsiasi orario. Si poteva dormire quando e dove si voleva. Si poteva uscire ed entrare senza che nessuno dicesse nulla. In questa città c'erano due ragazze che si volevano molto bene, ma non riuscivano mai ad incontrarsi perché quando la ragazza era sveglia, il ragazzo dormiva. Quando il ragazzo l'aspettava sotto casa, la ragazza andava altrove. I loro incontri erano rari e capitavano per caso. Un giorno decisero di darsi degli appuntamenti e degli orari precisi e giurarono sulla loro amicizia di rispettarli sempre. Solo così riuscirono a vedersi sempre più spesso e a volersi bene sempre di più. Essendo molto lontano, una città senza regole. Tutti potevano fare quello che volevano e nessuno si lamentava. In questa città c'era un parco bellissimo, con fiori colorati, alberi altissimi, laghetti concimi e comodissime banchine. Ma chi visitava il parco poteva strappare i fiori, far scappare i cigni, tagliare gli alberi. Il sindaco della città non diceva niente per quello che accadeva al parco ed ogni giorno spendeva i soldi per sistemarlo. Ma un bel giorno i soldi finirono e il parco non fu più come prima. I visitatori del parco furono tristi di tutto ciò, così decisero di rimetterlo a posto in tutta la sua bellezza. Per far questo pagarono di tasca loro i lavori necessari e promisero a se stessi di aver cura e rispetto del parco, un bene di tutti. C'era una volta in un paese non molto lontano una città senza regole. Tutti potevano fare quello che volevano e nessuno si lamentava. Si poteva camminare ovunque, dove e quando si voleva. Si poteva salire ovunque, anche sopra i semafori. E si poteva giocare con il fuoco senza che nessuno dicesse niente. In questa città c'erano due amici e un cane che giocavano per strada con un accendino e della carta. Un giorno il vento soffiò sul falò che i due ragazzi avevano acceso. Un pezzo di carta infuocato volò e si poggiò sulla coda del cane. Il povero cane, con la coda bruciata, si mise a correre ovunque, abbaiando. I due amici si accorsero di avergli fatto male e si sentirono in colpa. Buttarono l'accendino e spensero il fuoco. Dopo il giorno decisero che non avrebbero fatto più giochi pericolosi.